Se arriviamo ragazzi a 8 bastardi Non so se è un complimento oppure è un meme meme Sì Oh che cazzo vuoi più di puttana? Oh mio dio No ti prego In culo rat Troppo veloce che non parte la sborra Non c'è Jumbo in sta partita io non lo vedo Non c'è Dov'è Jumbo? Rat all'esploratroio Cristo Ho collato Lo scaldacollo e invece di usarlo per il collo ultimamente lo sto usando per la minchia Non tanto per la cacca Tempo fa ma tantissimo tempo fa C'è una roba come un anno fa Ce l'avevo durissima Io sono ritardato Scemo Insomma stavo dicendo vi ricordate quando ce l'avevo durissima? Allora raga come sentite come vedete ho il nuovo cazzo grosso finalmente Oggi andiamo a piccare col piccaccappecene finalmente Oggi finalmente mi sgozzo Puta Penso di essere il primo al mondo che porta su youtube il cazzo piccolissimo Poi capirete più avanti nel video Devo andare dallo psicologo mi sa Cosa ho pensato? Rat c'ha la figa Jumbo non ha la figa Jumbo ha i soldi Rat non ha i soldi Rat non ha una vita sociale Jumbo non ha una vita sociale Cioè è come vedere un Jumbo drillo Però Rat lo suca Una spalla doveva andare sopra la gamba Ora che avete la spalla Ora dovete soltanto sparare qualche colpo Aiuto Ora andremo ad aprire il bundle da 10 Perché abbiamo vinto 75 partite Ieri in un giorno 75 Ieri in un giorno Ieri 75 Due giorni Ieri in un giorno Io ho vinto 75 partite Adesso andremo ad aprire il primo paio Oddio no non guardo Oddio vedo del viola No È il FAMAS No No vabbè lo guardo a sto punto Lo guardo lo guardo Oddio Sì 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 Mioccare Sì Quindi io volevo chiedere Secondo voi Qual è il fulcro della felicità Cioè cos'è che vi rende davvero felici Cioè cos'è che vi rende davvero felicità E' riscaldato Nigh Be my friend Surround me like a satellite tiger on the prowl Ista Viden, coming for you now Keep me from the cages, under the control Running in the dark to find Ista Viden Keep me from the cages, under the control Running in the dark to find Ista Viden